Giovedì 19 settembre ci troviamo presso la sede della CEAV Cassa Edile Artigiana di Marghera per fare il punto della situazione, dati interessanti che emergono dall'Osservatorio Congiunturale dell'Edilizia del Veneto analizzati dal Cresme Unioncamere e dalla CEAV. In contrasto gli uni con gli altri, dal lato prevale ancora l'elemento dominante negativo di una crisi in essere, una crisi congiunturale di recessione, sintomo appunto di un'Italia che non si riprende, dall'altro però sembra aumentare la fiducia degli addetti ai lavori. Vediamo di capire meglio questi elementi, di far il punto della situazione e capire se effettivamente questo può celare uno spiraglio di luce interessante per la ripresa dell'edilizia, ovvero volano per tutta l'economia. Noi analizziamo i dati sulla fiducia che hanno gli operatori del settore, proiezioni sui mesi a venire e si può notare quantomeno un arresto nella sfiducia che prima regnava nel settore, incontrastata nel settore. Nella realtà i dati che abbiamo sono ancora negativi, però almeno tra chi opera nel settore, tra gli imprenditori artigiani, si comincia a sperare in un futuro migliore. Abbiamo avuto 5-6 anni ormai continuativi di crisi, la cui curva negativa non si è ancora arrestata. Il 2013 è un anno pesantissimo, il 2014 si ripropone per essere un anno pesante, perché non ci sono i segnali, ci sono i segnali di fiducia, ma non ci sono i segnali economici e i provvedimenti economici che sarebbero necessari per dare una svolta effettiva, nel senso che mancano gli investimenti, mancano risorse sufficienti, anche se qualcosa si muove, però mancano gli interventi, quelli strategici, quelli che consentirebbero l'inversione di tendenza. Oggi questo non l'abbiamo ed è un problema molto serio. Il concetto basilare che è alla fondamenta della costruzione della cassa è la mutualità, cioè le imprese accantonano mensilmente parte del salario dei lavoratori che annualmente viene restituito ai lavoratori stessi e una quota di contribuzione che garantisce il rispetto del contratto di lavoro per quanto riguarda le imprese nei confronti dei lavoratori. L'unica cassa, ribadisco, in Italia è anche il servizio facoltativo di iscrizione facoltativa dei titolari con o senza dipendenti. Questo presuppone la capacità di raggruppare anche quel mondo di imprenditori che altrimenti sarebbero sparsi, quindi fargli capire cosa vuol dire sicurezza e lavorare nel mondo delle costruzioni. Una partnership molto importante che ha dato vita a che cosa? Quella tra Unioncamere e CEAV. Sicuramente una partnership che produce un osservatorio trimestrale sul mercato delle costruzioni che completa un osservatorio Unioncamere che già lavora da decenni sull'industria e sul commercio. Quello delle costruzioni era un settore che non poteva essere tralasciato, insomma, e quindi questa partnership con la CEAV è stata molto fruttuosa in questi mesi, in questi anni e sta producendo risultati ottimi. Qui giocano due fattori fondamentali. Il primo, se gli incentivi giocheranno una buona partita e se ad esempio nel caso del Veneto il piano casa poi vedrà un rinnovo anche con un ampliamento della possibilità di utilizzo. E da un altro lato invece l'altro elemento importante è quanto il sistema finanziario e bancario sosterrà le attività delle imprese, perché in questo momento uno dei grossi deficit che abbiamo nel settore è la mancanza di investimenti a fronte di una grande liquidità.